Mamma mia che hype Dove si va? E' tutta giungla questa mappa Lui mi sta aspettando là nella zona dove ho inciantato le cose Ma non mi ha fatto dritto per dritto Si stava il microfono e non si sente bene Non mi ha fatto dritto per dritto per scappare No Perché lui mi stava inseguendo capito Sono nella savana Dai se non ci sono polli neanche nella savana Cioè dico Niente polli estinti da minecraft non esistono Mi sto avvicinando Sono nel deserto Mamma mia Ma i canyon non esistono nel deserto I canyon Che ho detto non ho capito I canyon non esistono nel deserto Non lo so Siamo vicinissimi Lui si sta avvicinando a me e io mi sto avvicinando a lui Ma nella mappa lo vedi? Eh nella mappa si Siamo praticamente vicinissimi Che la mangi la prima mela Tu che dici? Sto cercando di andare da lì Però non lo trovo Che dici? Stai andando verso di lui C'è lo vedi? No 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 Un pollo Due polli Ma grazie polli grazie Ma dai Non riesco a craftare le cose Non ci riesco Le piume sotto vanno Sì 17 frecce Non so da dove ero venuto prima Vabbè basta che lo vedi dalla mappa Eh ma io sono ancora fuori dalla mappa Capito? No ho capito Cioè vedi il tuo puntino Soltanto che non si muove Perché stai troppo fuori dalla mappa Sì appunto Oh ma non ho cibo Eh che cuocio? Il pollo crudo Ah no ma la sono salito troppo Sì infatti dove scendere Non lo so mi sono perso Mi sono perso Come faccio? Non lo trovo Mi sono perso Non so da dove andare Dovino dove sono Le 7 quasi Sono le 7 Eh non so da dove andare Secondo me dura più di 6 episodi No vabbè ma poi taglio No vabbè sì Devo riscendere Devo riscendere Già di ho più frecce Però non so da dove devo andare Mamma mia Oh me lo ricordo Sono tipo dove eravamo Spona di noi Che c'era dove c'era la foresta oscura Il deserto Hai capito? Eh dove sta tipo Quella specie di laghetto Sì Aspetta Però io mi metto i blocchi Nell'inventario Ok Ma perché sono ancora fuori dalla mappa? Che cavolo Mi sto avvicinando alla savana Dove avevo lasciato l'enchantin Ma a me non troverò più niente Infatti Niente C'è tutto da nell'enchantin E ha fatto pure lui un pillar verso il basso Ah ma ma sei entrato nella mappa? Eccolo lo vedo lo vedo lo vedo Mi mangio la mela Ma vediamo No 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 lo vedo nella mappa L'ho appena visto Non lo vedo Ma quanti me le doro hai Tre Sto scappando Sto scappando Non ha niente in diamante Ah ma l'hai visto? Sì l'ho visto E' qui dietro Però non lo so se mi frega Vabbè ma se non tiene niente in diamante Facci Eh sì però sto andando Sto andando E che cavolo ste foglie Leva lì E' enchantato Cioè ma scusate Sto scappando Eh non sono Non si capi No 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 forse c'è il diamante Ah due pezzi in diamante Cioè? Eh vettolina e pantaloni Ma no no Ma perché sto scappando? Non ho capito Non lo so Oh le chianti Le chianti Incredibile Ecco Inchantato l'arco a caso Potenza 1 A caso Grande Ma tu Lui è enchantato? Non lo so Non si vede E' lontano Lo sto inseguendo Grande Potenza 1 a caso Si era portato L'inchianti In un altro posto Ma a casissimo È come se fosse power Giusto? Eh quasi power L'elmetto in ferro E i piedini No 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 I piedini c'è il diamante Solo i piedi I piedini Ma non all'arco Non all'arco Buono Preso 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 Mangio la mela Mi ha levato un cuore Madonna Madonna se non me sta a corto di cuore Non so Sta metà vita Sta campionando un po' Si è messo tipo dietro un albero Non dei blocchi Sta scavando Silenzio ragazzi E' sotto di me Mi vuole far cadere Forse Ti immagini Ti trolla Ti fa cadere Ti faccia un secco di lava Quante cose Gli ho messo l'acqua Gli ho messo l'acqua E lo killa E lo killa E la vince Si E la vince Un colpo Ho vinto Grande Ho vinto Incredibile Faccio la vinta Una persona a casa Che è venuta Ho venuta È venuta una persona a casa Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Logic Shock Ho vinto Ho vinto Ho vinto Di piume E ho vinto Ho vinto Sì Sì Quindi spero che questa UHC vi sia piaciuta Un saluto da iFlex e Romolo E lasciate 50 like Quindi da iFlex è tutto Bella Bella